beh guarda con me non sono andato mamma mia guardate come siete scemi tu che lato? tu che lato? tu ancora che lato? ma che cazzo volete? si parli da una giovane schifosa ma dite voi che io dico la parolaccia e sto dicendo perchè mi sono stato un penne marone chi stacca? chi stacca? mamma mia non ti aspetta per il popolo d'avvio e che cazzo però?